Conte, rimane un po' l'amaro in bocca perché finale così, ma però per tutta la partita, insomma, rispetto a 15 giorni fa che ci eravamo visti, direi che insomma, qualcosa è cambiato in meglio. No, veniamo da un momento difficile, oggi era importante rompere queste sconfitte consecutive, abbiamo messo quello che c'era da mettere, è stata una partita equilibrata, loro non sono certo una scoperta, è una delle squadre Che conoscevi, tra più l'altro, no? attrezzate, sì, è stata equilibrata, alla fine un po' di rammarico, 2 palle gol grosse le abbiamo avute. Ma E anche non- nel primo tempo, lì in mezzo. Sì, in mezzo ai 2 rimpalli che è rimasta lì. Potevamo sbloccarla e chi la sbloccava oggi aveva grosse probabilità di portarla a casa. Era importante muovere la classifica, un punto ce lo teniamo stretto, c'è da lavorare, c'è da ripartire dalla partita di oggi dove abbiamo sbagliato poco sotto l'aspetto difensivo, siamo stati ordinati in campo e se siamo così siamo duri per tutti e se no diventiamo quelli di Castelfranco, di Pieve, dove prima o dopo te lo fanno perché continui a fare degli errori. L'entrata di Tomasi a centrocampo si è visto insomma, che mancava, ha messo un po' d'ordine. Beh, Tomasi ha il suo ruolo, si è sacrificato in questo periodo dietro e niente, adesso anche con l'indisponibilità di Agnoletti venuto in mezzo sicuramente ha un altro peso. È un punto che comunque, come dicevi te, respira, muove la classifica e vi dà la voglia per continuare sempre meglio. Beh, la voglia è l'obbligo, è quello che facciamo, è la nostra passione, sicuramente viviamo delle settimane difficili quando si perde e quindi oggi era importante cambiare un po' l'inerzia e ho detto ai ragazzi non ce la cambia nessuno, ce la cambiamo da soli, il Signore c'ha altre cose da guardare che noi giustamente e quindi oggi ho visto una squadra che vuole venirne fuori, questo mi lascia ben sperare, c'è da migliorare, c'è da lavorare, c'è il mercato di dicembre che magari una manina su qualche situazione ce la può dare. Speriamo che Nico non si sia fatto niente di grave.